Buongiorno, benvenuti a questa edizione del nostro TG, vediamo i titoli. Ancora paralizzato l'aeroporto di Catania, non si vola fino alle 18 di oggi, chiuso anche Comiso fino alle 10. I disagi di migliaia di passeggeri tra cancellazioni, dirottamenti, attese notturne, accuse per assistenza insufficiente. Botta e risposta, sindacati SAC. Intanto il presidente Schifani annuncia il potenziamento dell'aeroporto di Comiso. Nuova bocca eruttiva sull'Etna alla base della parete nord della Valle del Bove a oltre 2090 metri di quota. Il fronte lavico avanza, situazione rara con pochi precedenti nel recente passato. Rottura della colonna vertebrale nell'impatto col gommone e poi annegamento. Sarebbe questa la causa della morte di Cristiano Gianporcaro, il giovane regista nisseno che ha perso la vita a Lampedusa durante un'immersione. A Caltanissetta, partita dalla denuncia del padre di una minorenne, l'indagine che ha portato all'arresto di 2 ventenni, sono accusati di abusi sessuali e produzione di materiale pedopornografico. Tradizione siciliana e folk internazionale si incontrano a Catania per l'Alcantara Fest tra musica popolare, omaggi a Battiato e nuove contaminazioni. Calcio Serie C, la fideiussione non versata, la penalizzazione in arrivo, i dubbi sulla solidità del club e un futuro tutto da chiarire. Tanti gli interrogativi del Catania, pomeriggio manifestazione dei tifosi della Curva Nord davanti allo Stadio Massimino. Il Palermo chiude la tournée australiana con una sconfitta per 2-0 contro la Juventus, ma mostra progressi sul piano del gioco e della solidità. E come avete sentito dai titoli, la cenere dell'Etna ha bloccato anche l'aeroporto di Comiso. La SAC, che gestisce sia lo scalo catanese di Fontanarossa sia il Pio La Torre di Comiso, ha annunciato infatti che le operazioni di volo in arrivo e partenza sono sospese fino alle 10, mentre a Catania fino alle 18. In aerostazione continua l'incubo dei viaggiatori che arrivano anche a dormire in aeroporto, grazie alla predisposizione di brandine da parte della Protezione Civile. Tra voli cancellati e dirottati sono tantissimi i disagi che stanno vivendo i viaggiatori, chi viene da lontano, chi deve viaggiare per turismo, chi per lavoro o per visite mediche. Disperati e arrabbiati denunciano una scarsa assistenza. La Fiavet, che in queste ore sta raccogliendo numerose segnalazioni provenienti dalle agenzie di viaggio e dai tour operator, chiede una cabina di regia permanente sulla questione della cenere vulcanica. Botte e risposte invece tra sindacati che accusano scelte miopi sul sistema aeroporti in Sicilia e la SAC che replica meglio che in passato. Sentiamo il contributo. Che qualcosa deve essere ottimizzato, questo è chiaro anche a noi. Registriamo casi, non pochi purtroppo, in cui la compagnia programma un volo alternativo all'atto in cui i servizi di assistenza a terra si organizzano per trasportare i passeggeri verso il nuovo aeroporto di partenza. La compagnia decide di cancellare quel volo per o annullarlo del tutto o riprogrammarlo in un altro scalo. Non ci sentiamo di condannare la compagnie che in questo momento stanno sostenendo esborsi economici non indifferenti. È legato alla tipologia di evento che determina la crisi di questo sistema aeroportuale. Prima non c'era neanche questo, prima non si poteva volare, adesso si vola e si vola con quei servizi integrati che forniscono sia le strutture regionali e sia gli altri aeroporti. Prima tutto questo era lasciato al caso Catania. E intanto il presidente della regione Schifani annuncia lo stanziamento di nuove risorse per lo scalo di Comiso. Adelaide Barbagallo. Non si placano le polemiche sulla gestione della crisi all'aeroporto di Fontanarossa. Dopo giorni di caos, proteste e duri attacchi, il governatore della regione siciliana Renato Schifani ha annunciato la volontà di potenziare lo scalo di Comiso. Abbiamo deciso di investire nuove risorse per aumentarne capacità e operatività. Fuoco di fila contro la SAC da parte di associazioni, comitati e politici. Sul piede di guerra i sindacati, CGIL, CISL, UIL e UGL. Quello che sta accadendo non è una fatalità, ma la conseguenza di anni di scelte miopi su investimenti e personale. Manca una programmazione strutturale, c'è una palese incapacità organizzativa nel gestire un'emergenza ampiamente prevedibile. La SAC, la società di gestione dell'aeroporto di Catania, viene definita inadeguata anche dai consiglieri comunali di MPA, Forza Italia e Lega. Avevamo già lanciato l'allarme, dicono, ma siamo stati ignorati. Il movimento politico controcorrente, guidato dal deputato regionale Ismaele Lavardera, ha depositato una mozione ufficiale all'Assemblea regionale siciliana per chiedere l'istituzione urgente di un piano cenere strutturale. La crisi rischia intanto di travolgere l'economia locale. A lanciare l'allarme il presidente di Assoesercenti, Salvo Politici,
Trentino. Quando Fontanarossa si ferma viene colpita un'intera filiera economica. Secondo le stime dell'associazione l'impatto finanziario oscilla già tra i 12 e i 24 milioni di euro, a cui si aggiunge un incalcolabile danno d'immagine per l'isola. Questo, diciamo, il fronte del disagio. Dall'altra parte il fronte lavico, che invece è in continua evoluzione sull'Etna. Nuova bocca a quota 2090 metri alla base della Valle del Bove, la quinta in contemporanea sul vulcano. Luca Ciliberti. Un nuovo fronte lavico, una nuova bocca eruttiva ubicata alla base della parete nord della Valle del Bove, a monte di Monte Simone, ad una quota di circa 2090 metri sul livello del mare. La situazione sull'Etna dunque è in continua evoluzione. In questo momento sul vulcano sono attive in contemporanea 5 bocche, l'ultima appunto quella apertesi intorno alle 11:30 di questa mattina. È la stessa area dove la notte scorsa si era aperta un'altra frattura, ma ad una quota leggermente più bassa, a quota 1900 metri. Attualmente, oltre all'attività intensa, stromboliana ed esplosiva che c'è al cratere Voragine, sono aperte una serie di bocche all'interno della Valle del Leone e della Valle del Bove che producono delle colate laviche. Tra queste una delle principali è quella che è collocata a una quota di 2360 metri, ma ultimamente ieri sera se ne è aperta un'altra a quota 1009. Una situazione certamente singolare che ha pochi precedenti nel recente passato, così come confermano dall'INGV di Catania. Sicuramente ci sono diverse eruzioni nel passato che hanno avuto dinamiche di propagazione delle fratture eruttive estremamente complesse. Sicuramente il fatto che a questa dinamica di propagazione così complessa si accompagnasse un'attività così continua fortemente esplosiva ai crateri sommitali non è un caso molto, molto comune. E voltiamo pagina, rottura della colonna vertebrale nell'impatto col gommone e poi l'annegamento. Sarebbe questa la causa della morte di Cristiano Giamporcaro, il giovane regista nisseno morto a Lampedusa durante un'immersione. A rivelarlo l'autopsia effettuata ieri sul corpo del 29enne. Giamporcaro era in immersione quando è stato travolto dalle eliche di un gommone. La fidanzata, che si trovava sulla spiaggia, ha assistito alla scena, si è gettata in mare nel disperato tentativo di salvarlo. Intanto l'inchiesta della Procura di Agrigento prosegue per omicidio nautico. 2 le persone che sono indagate, un uomo di 72 anni e una donna di 69, entrambi originari e residenti a Roma, proprietari del gommone. E a Pantelleria invece la Guardia Costiera ha soccorso un sub 13enne disperso in mare in balia delle onde. La sala operativa ha attivato la catena del soccorso. A seguito di una segnalazione immediatamente è stato disposto l'intervento di una motovedetta supportata da un battello costiero. Le operazioni di ricerca si sono dimostrate complicate a seguito della ridotta visibilità. Il ragazzo è stato tratto in salvo a circa 100 metri dalla costa. E ci spostiamo a Caltanissetta, dove sono stati arrestati 2 ventenni che avrebbero violentato un 13enne realizzando dei video per diffondere materiale pornografico. Rita Cinardi. Uno è finito in carcere e l'altro agli arresti domiciliari. Sono 2 ventenni di Caltanissetta indagati per atti sessuali con una minore di 14 anni e produzione di materiale pornografico con minori. A far scattare l'indagine dei carabinieri della stazione di Caltanissetta è stata la denuncia presentata dal padre della ragazzina. Da quel momento sono partiti una serie di delicati accertamenti coordinati dalla procura nissena per ricostruire quanto sarebbe accaduto. Un ruolo determinante lo avrebbe avuto l'analisi informatica dello smartphone di uno dei 2 giovani. Dal telefono sarebbero emessi elementi che hanno consentito agli investigatori di ricostruire rapporti che 2 ventenni avrebbero avuto con la minore. Rapporti che, secondo l'accusa, sarebbero stati anche documentati attraverso fotografie e video dai contenuti sessualmente espliciti. Ma c'è di più: quel materiale non sarebbe rimasto soltanto sul cellulare. Le immagini e i filmati sarebbero stati successivamente diffusi o comunque divulgati anche attraverso la rete. Gli elementi raccolti dai carabinieri hanno delineato un quadro indiziario ritenuto grave, da qui la richiesta del pubblico ministero Eliana Manno e il provvedimento firmato dal giudice per le indagini preliminari del Tribunale di Caltanissetta.
A Palermo armi e droga sono state sequestrate dai carabinieri durante una perquisizione tra i casermoni dello Zen. In un garage sono state trovate una pistola Beretta modello 34 con matricola Brasa, 3 caricatori e 29 proiettili calibro 7,65, oltre a 2 ciclomotori elettrici rubati. In un altro garage sono stati sequestrati 228 involucri di hashish, un panetto della stessa sostanza e 30 dosi di marijuana. In un sottoscala sono state trovate altre 52 dosi di hashish e 18 di cocaina. Un ventenne è stato arrestato. E ci spostiamo a Gela, dove ancora violenza sul lungomare. Una lite tra giovani è degenerata in un'aggressione con un coltello. 2 ragazzi, uno dei quali minorenne, sono rimasti feriti e sono stati trasportati al pronto soccorso. Gela Italia. È finita con 2 giovani feriti e un coltello spuntato durante la colluttazione la notte di San Lorenzo sul lungomare di Gela. È quasi mezzanotte quando sulla spiaggetta all'altezza di via Matteotti 2 gruppi di giovani iniziano a discutere. I motivi dell'alterco sono ancora al vaglio degli investigatori e secondo le prime informazioni sarebbero riconducibili a questioni banali. In pochi istanti la lite degenera. Durante la colluttazione viene tirato fuori un coltello a scatto. Un giovane lo avrebbe impugnato e avrebbe colpito con alcuni fendenti 2 ragazzi. Uno dei feriti è minorenne. Entrambi vengono soccorsi e trasportati in ambulanza al pronto soccorso dell'ospedale Vittorio Emanuele. Le ferite fortunatamente non sarebbero gravi. Sul posto sono intervenute le pattuglie di polizia e carabinieri. Gli agenti del commissariato hanno avviato gli accertamenti per ricostruire la dinamica e identificare tutte le persone coinvolte. Al momento non risultano persone sottoposte a fermo. Gli investigatori stanno però valutando la posizione di un giovane che potrebbe essere l'autore materiale dei ferimenti. La procura ha aperto un fascicolo. La rissa di via Matteotti arriva al termine di un fine settimana segnato da una serie di episodi analoghi. Sabato sera se ne sono registrati 3, il più grave nella zona dei Lidi, sul tratto ovest del lungomare verso Macchitella. Anche in quel caso 2 gruppi di giovani si sono affrontati e sarebbero stati utilizzati bastoni, martelli e altri oggetti contundenti. Il bilancio era stato di alcuni contusi. Sempre nelle ultime ore un operaio impegnato in un cantiere di via Tevere è stato ferito con un coltello. 5 episodi in meno di 3 giorni dunque, con l'ultimo sfociato nel ferimento di 2 ragazzi. E sempre a Gela un sedicenne è stato sottoposto alla misura del divieto di allontanarsi dalla propria abitazione perché è accusato di aver aggredito e ferito a colpi di casco un poliziotto. L'aggressione si è verificata nel quartiere Macchitella durante un concerto. Dalla ricostruzione della polizia sembra che il minore, nel tentativo di accedere all'evento su uno scooter, nonostante il divieto, sia stato rimproverato dal poliziotto e per tutta risposta l'abbia colpito con un casco causandogli fratture al volto. E invece la Guardia di Finanza ha sequestrato oltre 17.000 prodotti tra articoli con marchi contraffatti e bigiotteria priva delle indicazioni obbligatorie previste a tutela dei consumatori a San Vito Lo Capo nel Trapanese. In particolare i militari del gruppo trapanese nel corso di un controllo in un negozio a San Vito Lo Capo hanno individuato e sequestrato quasi 1.400 articoli con marchi Il Padrino, Ferrari e Milan. Adesso c'è la pubblicità, torniamo subito dopo. Ad Agrigento, dove in alcuni quartieri l'acqua arriva ogni 15 giorni, la regione acquista 7 nuovi autobotti. Davide Sardo. 7 nuove autobotti per affrontare l'emergenza idrica nell'Agrigentino. La regione stanzia oltre 787.000 euro per acquistare i mezzi che saranno affidati ad AICA e utilizzati per rifornire anche le zone dove la rete non garantisce un servizio efficiente. Il provvedimento arriva dalla Protezione Civile regionale su input del presidente Renato Schifani. Una risposta alla richiesta dell'ATI di Agrigento, sostenuta anche dalla prefettura. Ma l'emergenza resta. Ad Agrigento si va verso Ferragosto con turni idrici che in alcuni casi arrivano a 15 giorni. Qua è un'intera città che chiede l'acqua, un intero territorio. C'è la via Manzone che ci sono zone che non arriva acqua da 13 giorni, ragazzi. È assurdo. E a Maddalusa i residenti continuano a non avere acqua nelle abitazioni. Si può immaginare come si può vivere senza acqua da 3 mesi. Ci si lava e ci si arrangia come si può, si vanno a riempire i bidoni e in casa ci si attrezza. Una crisi che non risparmia nessuno e che si aggrava con il caldo. Da quanti giorni manca l'acqua a casa tua? Giorni, mesi.
È da mesi che siamo senza acqua e andiamo avanti e indietro con i bidoni. E arriva il paradosso: mentre si cercano autobotti per portare l'acqua ai cittadini, lungo la condotta di Zingarello si registra una grave perdita. Acqua che si disperde mentre nelle case continua a mancare. E la Giunta regionale, su proposta del Presidente Schifani, ha approvato la dichiarazione dello stato di crisi e di emergenza regionale per la durata di un anno a causa degli incendi che hanno colpito l'isola nelle ultime settimane. Il governo regionale ha già approvato in Giunta un primo pacchetto di interventi da 25 milioni di euro, di cui 15 destinati agli interventi di protezione civile e 10 ai ristori per i danni alle imprese agricole. Una prima stima, ancora in aggiornamento, quantifica in circa 50 milioni di euro i danni provocati dai roghi in 8 province siciliane, la situazione più critica nel Palermitano, dove i danni ammontano a circa 38 milioni di euro. E parliamo di spettacolo. A Catania con l'Alcantara Fest, tradizioni e folk internazionale dialogano. Tra gli eventi il concerto di Rita Botto, raffinata interprete della canzone popolare siciliana. Con la banda Diavola c'è anche un omaggio a Franco Battiato. Giusy Lazzara. Si racconta la Sicilia che vive le tradizioni e le contaminazioni con il folk internazionale nell'Alcantara Fest organizzato a Catania dall'associazione Darshan. Biodiversità della musica che nasce nel cuore del Mediterraneo diventa uno spazio di incontro, attraversamento e dialogo tra diverse sonorità. Si va dall'esordio con Terra Maris dell'Alcantara Media Orchestra per arrivare tra gli eventi della sezione off con il concerto di Rita Botto, interprete raffinata delle tradizioni popolari siciliane, e la banda musicale Diavola per un allegro connubio. C'è anche un omaggio a Franco Battiato. E poi tanta sonorità siciliana con le canzoni di Rosa Balistrelli. Tanta la musica, un finale con una festa tradizionale greca per riunire artisti che costruiscono linguaggi nuovi e condivisi. Adesso c'è la pubblicità, torniamo e parliamo di calcio. Ora di riflessione nell'ambiente rosso-azzurro dopo il mancato versamento della fideiussione che porterà ad una penalizzazione in classifica. Questo pomeriggio alle 6:30 manifestazione dei tifosi della Curva Nord del Catania davanti allo stadio Massimino per chiedere chiarimenti sul futuro del club. Sergio Colossi. Il mancato versamento della fideiussione si porta dietro una serie di interrogativi. Il primo riguarda il completamento della procedura. Se, come sembra, dovesse avvenire in tempo per la partita di Coppa Italia Maggiore, in programma venerdì a Parma, consentirà a Longo di impiegare i nuovi acquisti, oltre ad Allegretto e Bruzzaniti. Il secondo, con una scadenza conosciuta e fissata da tempo, aumenta le responsabilità del presidente Pelligra, che sarebbe dovuto intervenire in anticipo, nonostante le rassicurazioni del comunicato stampa sulla stagione appena iniziata, degna del nome di Catania. Cosa c'è dietro? Che momento economico vive il club? Cosa prospetta il futuro? Domande su domande che si pongono i quasi 10.000 tifosi rossazzurri che hanno già rinnovato l'abbonamento e che forse troveranno una risposta nell'incontro richiesto dal sindaco Trantino, che, pur riconoscendo gli investimenti della proprietà, chiede a nome di tutti una società solida, efficiente, autonoma, radicata sul territorio con un'autonomia operativa ed economica, interrogativi destinati ad alimentarsi senza l'immediato versamento. Un dato è certo: il Catania sarà penalizzato probabilmente di 3 punti per la recidiva. Grella è inibito 6 mesi e costretto a dimettersi dal comitato esecutivo della Lega. Mentre la squadra prepara la gara di Parma, Varrà opera sul mercato. Di Noi ha rescisso consensualmente il contratto. Avellino e Catania dialogano per Gimenez e Patierno, vicino Mattia Vitale del Vicenza, ma la priorità è la fideiussione.
Intanto il Palermo saluta l'Australia, rosanero battuti 2-0 dalla Juventus in amichevole. La squadra di Inzaghi non sfigura però contro la formazione allenata da Spalletti. Segnano Ildiz e Milik nel finale. Marco Gulla. Il Palermo conclude la tournée australiana con l'amichevole di Perth contro la Juventus. I rosanero hanno perso per 2-0 al termine di un match comunque ben disputato dalla squadra di Inzaghi contro un avversario decisamente più strutturato. La partita è stata decisa dalle reti di Ildiz sul finire di primo tempo e di Milik nella ripresa. Il sistema tattico di Inzaghi ha fatto registrare alcuni passi in avanti, soprattutto sul fronte dei meccanismi difensivi. La manovra d'attacco invece è stata efficace soltanto in alcune circostanze. Qualche trama interessante comunque si è vista, come nel finale, quando da un passaggio di strefezza all'esordio in maglia rosanero l'Edu Aron ha impegnato seriamente Perin. Il Palermo ha comunque dimostrato di essere una formazione solida pur essendo agosto e ancora nel pieno della preparazione. A fine gara soddisfatto il tecnico rosanero Pippo Inzaghi, che pensa già al primo match ufficiale che sarà tra meno di una settimana. Sono molto contento, poi al di là del risultato abbiamo preso 2 gol forse evitabili, però la squadra è stata in campo con personalità, ha cercato anche di fare qualcosa. Sono molto soddisfatto perché giocare contro questi giocatori così forti nell'1 contro 1 non era semplice, abbiamo lavorato bene di squadra. Bene, non c'è stato nessun infortunio, perché quando si gioca contro una squadra così forte si può incorrere anche andando forte in determinati episodi magari spiacevoli. Invece sono molto contento e adesso torniamo a casa e prepariamo al meglio la partita con Lecce. È tutto per questa edizione del nostro telegiornale, grazie per averci seguito, buon proseguimento di giornata. Entra nel mondo dell'informazione con l'app Sicilia Web. Resta sempre aggiornato con le news e le live in diretta.